Ciao, sono Phil. Per una migliore comprensione, le parole inglesi saranno ripetute due volte dallo speaker. Se volete, potete ripetere le parole ad altavoce con l'altoparlante. Cominciamo. Pecora Sheep Sheep Oves Ram Ram Mucca Cow Toro Bull Bull Vitello Calf Cavallo Horse Capra Goat Maiale Pig Pig Cinghiale Boar Boar Un asino Donkey Donkey Tacchino Turkey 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 Oca Goose Goose Anatra Duck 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 Coniglio Rabbit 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 Gallo Rooster Rooster Gallina Hen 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 Gatto Cat Cat Cane Dog Dog Tartaruga Turtle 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 Porcelino D'India Guinea Pig Guinea Pig Pappagallo Parrot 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 Rat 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 Cat Cat Horse Horse Furetto Ferret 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 Criceto Hamster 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 Gerbillo Gerbil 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 Cincilla Cinchilla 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 Serpente Snake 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 Riccio Hedgehog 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 Ragno Spider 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 Pesce d'oro Goldfish Goldfish Canarino Canary Canary Lumaca Snail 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 Camaleonte Chameleon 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 Ape Bee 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 Fennec Fennec Fox Fennec Fox Pitone Python Python Lucertola Lizard Lizard Boa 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 Mini Maialino Mini Pig Mini Pig Questa è la fine della nostra lezione. Se ti piace, puoi condividerlo con i tuoi amici, mettere un like o iscriverti al canale. Ci vediamo nel prossimo video. Tchau